Ciao, ben trovato sul mio canale. Ciao da Stefano ovviamente che sono io e ben trovato in questo mio nuovo video. Come spesso accade nei miei video parlerò di relazioni tossiche, amori malati, con narcisisti patologici, borderline oppure psicopatici. Io per correttezza premetto sempre di non essere né uno psichiatra né uno psicologo, sono un giornalista regolarmente iscritto all'albo che però, ahimè, ho attraversato alcune relazioni tossiche. Ho fatto un mio percorso virtuoso e ne sono uscito bene. In questi anni ho studiato libri scritti da luminari internazionali come Otto Kernberg oppure Sigmund Freud. Ho guardato numerosi video tenuti da psichiatri o psicologi, anche italiani, esperti in relazioni tossiche. La cosa più importante, ho partecipato a gruppi e seminari di persone che, come me, sono state vittime di amori malati. Ho ascoltato molti racconti e ho metabolizzato alcuni concetti che voglio esporre in questi video. Titolo del video di oggi, allora, gli argomenti di oggi sono due. Il primo argomento è: perché il narcisista si allontana? E poi, dopo aver parlato di questo argomento, te ne tratterò un altro che mi è stato richiesto da una ragazza che segue il mio canale. Prima di iniziare ti voglio dire che se vuoi propormi di trattare un argomento in merito alle relazioni tossiche puoi farlo. Qua sotto nei commenti scrivi l'argomento che dovrei trattare e lo terrò sicuramente in considerazione. Seconda cosa, se ti interessa ovviamente l'argomento di relazioni tossiche con narcisisti, iscriviti a questo canale. Iscriviti, qua sotto c'è un bottone con scritto iscriviti, iscriviti è gratis e ovviamente clicca la campanellina per seguire i miei aggiornamenti. Ripeto, il primo titolo dell'argomento, primo argomento è: perché il narcisista si allontana? Punto interrogativo. Questo è un argomento che spesso mi viene richiesto appunto dalle persone che mi scrivono. In questi anni ho ascoltato più di 1000 racconti e posso avere, ho un filo conduttore, posso avere sicuramente qualche nozione da poterti raccontare per capire meglio il fenomeno del narcisismo patologico. Partendo dal presupposto che un narcisista patologico inizia ad essere dolce, gentile, passionale nel love bombing perché ha un obiettivo preciso, che è quello appunto di irretirti. L'obiettivo è quello di farti innamorare, facendoti sprigionare molta dopamina, che è un neurotrasmettitore, la classica droga dell'amore, dove tu più lo vedi, più stai bene e meno lo vedi e più hai bisogno di lui, quindi proprio inizi a drogarti attraverso il love bombing. Lui sta recitando, quindi cercherà di sedurti, cercherà di corteggiarti in maniera molto forte perché deve stringere i tempi. Chiaramente una volta che ti ha sedotto, che ti ha fatto innamorare, inizia la fase della svalutazione, perché ricorda che un narcisista patologico non vede una relazione sana, ma ciò che lui vuole è il dominio sulle persone. Vede la vita in una maniera molto egocentrica e le persone vede come strumenti da utilizzare per poi scartare. Una volta che tu sei innamorata, lui perde interesse perché non ha più nutrimento narcisistico. Cioè, lui non vuole una relazione sana come una persona sana, lui, ripeto, vuole dominare. Quando poi ti ha dominato, inizia a svalutarti. Come? Attraverso il muro del silenzio, ad esempio ti mette il broncio se tu non fai quel che dice lui. Oppure potrebbe utilizzare il rinforzo intermittente, un giorno è dolce e un giorno è sgarbato. Perché? Perché vuole che tu faccia sempre ciò che lui chiede, quindi finché tu non lo fai lui ti punisce attraverso questi trattamenti. Poi si allontana, che è lo scarto. Ma perché si allontana? Si allontana per due motivi. Primo, ha trovato una nuova preda. Avendo trovato una nuova preda ha bisogno di tempo per fare il love bombing e ovviamente tu sei di intralcio, oppure io quando lo sono stato, diciamo, eravamo di intralcio. È brutto da dirsi, ma ti dirò una cosa che ti rincuorerà. La prossima ragazza, fidanzata o fidanzato, perché ricordati che un narcisista patologico può essere sia maschio che femmina, la prossima persona è semplicemente un'altra inconsapevole vittima che verrà utilizzata e poi scartata. Quindi non invidiarla semplicemente perché è inconsapevole della brutta fine, tra virgolette, che farà anche lei. Se un narcisista patologico sta per molto tempo con la nuova fidanzata, è semplicemente per un motivo economico, perché gli dà dei vantaggi economici, oppure sociali. Ma ricordati che una volta che avrà raggiunto il dominio sulla nuova vittima, verrà scartata tranquillamente.
Il secondo motivo per cui un narcisista patologico si allontana è perché vuol farsi i fatti suoi, i cazzi suoi, perdonami il francesismo, con i propri amici. Ho sentito molte storie sull'argomento e soprattutto in primavera, quando si va verso l'estate, il narcisista patologico abbandona la compagna, la scarta, perché vuole avere un'estate tranquilla. Magari ha organizzato un viaggio con gli amici, magari non vuole avere impegni, non vuole avere legami per l'estate e chiaramente cosa fa? Lascia la preda, così è libero, per poi ovviamente ritornare in autunno quando l'estate è finita, le giornate si accorciano, arriva il freddo, gli amici spariscono e ovviamente il narcisista patologico, rido ovviamente per non piangere, ma le tattiche dei narcisisti patologici ormai sono semplici da capire e torna dalla vecchia fiamma perché ovviamente lei è lì ad aspettare. Quindi questi sono i due motivi principali per cui il narcisista si allontana. Secondo argomento del video di oggi è: perché il narcisista mi odia? Punto interrogativo. Questo è un argomento che mi è stato richiesto da Francesca, che saluto ovviamente, che è una ragazza che segue il mio canale. Perché il narcisista ti odia quando ti scarta? Allora, un narcisista patologico, se ti scarta, vuol dire che ha perso interesse. Tu gli hai dato tutto il nutrimento narcisistico che lui ti ha richiesto e ora ovviamente lui si vuol fare i fatti suoi. Tu chiaramente cosa vuoi? Vuoi delle spiegazioni, quindi lo chiami, gli mandi dei messaggi, lo controlli sui social e tutto il resto. Questa è una cosa che lo fa incazzare da morire, perché il narcisista quando perde interesse non vuol dare spiegazioni e vuole minor scocciature possibili. Non ti darà spiegazioni, si negherà al telefono, se ti risponde ti offenderà o ribalterà le frittate e addosserà le colpe su di te. Quindi questo che otterrai e che ho ottenuto io in passato chiedendo spiegazioni. Un narcisista patologico non si prenderà mai le colpe, non si prenderà mai le responsabilità. Famosa è la sentenza che dice: un narcisista patologico ti racconterà una storia in cui lui è o l'eroe o la vittima, però mai sarà il colpevole. Morale: ti odia perché non vuole scocciature e più tu lo disturbi, più lui, non avendo coscienza ed essendo sadico, addosserà a te le colpe. Un narcisista patologico vede le persone come strumenti, non si sa immedesimare negli stati d'animo altrui perché non ha i neuroni specchio, che sono i neuroni che ci permettono di medesimarci negli stati d'animo altrui, e questo per lui è impossibile. Quindi, che cosa consiglio? Quando tu una volta gli hai chiesto spiegazioni e vedi che lui queste spiegazioni non te le vuol dare, non continuare a chiamarlo, perché non faresti altro che allontanarlo. Ti consiglio una cosa, è molto difficile, ma è possibile. Se lui non ti dà spiegazioni, o lei, parlo del narcisista patologico o della narcisista patologica, non cercarlo più. Fai un passo indietro, disinstalla i social network, cancella il numero, bloccalo, fai quello che vuoi, ma non cercarlo più. Perché facendo così lui ti verrà a cercare. E sai perché? Perché un narcisista patologico odia una cosa sola: l'indifferenza. Più tu lo cerchi e più lui prende nutrimento narcisistico e più tu non gli interessi più. Più tu non lo cerchi e più lui dice: caspita, mi ha messo nel dimenticatoio, caspita, ha trovato un altro fidanzato, caspita, io la voglio ancora indietro. Quindi più tu lo cerchi e più lui si allontana. Ti odia perché in questo momento non ti vuole, ma più tu stai lontana e più lui, credimi perché va sempre così, ti tornerà a cercare. Tutto qui. Stiamo uniti, eleviamoci sopra i narcisisti patologici, ricorda e ripeti il motto: l'empatia diverrà la mia magia. In un mondo sempre più egocentrico e quindi narcisistico, persone empatiche, cioè che si sanno immedesimare negli stati d'animo altrui, sono davvero preziose. Quindi tieni buono questo tuo valore, questa tua qualità e diffondi più possibile notizie in merito al narcisismo patologico, perché potresti salvare, anzi puoi salvare sicuramente molte vite umane, perché la conoscenza salva la vita.
ed è veramente importante conoscere a fondo e divulgare notizie in merito al narcisismo patologico. Tutto qua. Se ti è piaciuto il video, clicca i like e ciao da Stefano.